no ciccetto eh si vogliate allora si rifaglia doppio ah vogliate voglia però meno farolacce no vero eh sarebbe meglio effettivamente però di spuppassero la fava che fanno li multano sai il nido del cuculo sta cercando di essere un po' meno volgare ecco testa di azzo pappa mila fava buo di stronzo la sua mamma futtana viva la sopa io doppio io doppio grazie